Buongiorno a tutti e ben tornati signori nel quinto episodio del let's play di Resident Evil Village Scusate ragazzi la non costanza in questa serie ragazzi però quando voglia registro e lo metto qua come ricordo Visto che comunque Resident Evil ragazzi fa parte della mia vita fin da quando sono piccolo e posso ricordare Signori l'ultima volta che ci siamo lasciati è stato un paio di giorni fa e dobbiamo trovare le maschere degli angeli Siamo a 2 su 4 allora adesso vediamo un attimo che cos'è che ho nel diario che era col triangolo nelle risorse Allora abbiamo la chiave con la stemma di ferro chiave di alcina la mappa del tesoro l'abbiamo trovata Ok che ci ha dato un vediamo che cos'è che mi aveva dato la ho questo occhio azzurro di valore combinabile Questo ha un valore combinabile però adesso non credo di poterlo combinare Allora Oh cazzo Eh ragazzi sono due giorni che non gioco oh micchia mi sono dimenticato dove ero arrivato Porco dove questa me sta col turbante inseguì Oh merda Mi ha visto Forca Eva Ok Mi sono ciambucati Ok grazie Guess who's back Sta bastarda Inutile raga tanto non mi servono Contro di lei Mi sa raga che per andare avanti nella strada Allora Aspetta fammi vedere la strada Allora Se vado su cosa succede Perché se c'è lei qua vuol dire che da qualche parte qui devo pure andare Ok Biblioteca qua Ah no da qua sono arrivato Anche se comunque biblioteca Ok No non ho preso tutto vedete Dalla biblioteca Quindi Io faccio questa strada Chissà dove cazzo devo andare raga Sapete che non ho idea Ah là c'è un grimaldello intanto Me lo vado a prendere Che non si sa mai Ah no qua serve il grimaldello Proviamo andare giù di qua Cazzo Allora mi sa che io devo andare nella dependance Ho già fatto Un po' L'ho già letto Devo andare nella dependance Nel bagno Posare il rossetto Ok qui sono fuori No Dovrebbe essere questa la dependance Lei non dovrebbe essere qui Perché lei adesso È nell'atrio Anche perché serve una chiave di alcina che ho Non resisterò Porco due Pazza È per quello che c'è sta stronza qui Da bastarda Madre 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 Maschera del piacere Dacci Su ragazzo Anello d'argento Ma Oh Oh cazzo Extauratore Combina le parti di un tesoro Per ottenere la forma completa Pazzo E non è che adesso Mo serve qua Ti prego Ah dammi quel coltello Che è sciotto Oh cazzo Oh cavolo Ma li sono dati in bocca Stava a bocchi Madonna Quanto ti scopo Bastarda Sì Sì Merda Tu che cosa ne è Hai mandato all'aria la caccia Ma adesso devo uccidere Sei un bastardo Ma stavo Ma sono un coglione ho sbagliato Perché? Minchia questa radiatissima Arco 2 No No Non può essere Non puoi Scappare Sei la mia La mia prega Mi Passa Basta Bucchina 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 Sa strega di merda Sa fatti Ok No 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 Esco di animale su una base Eh I medici mi servono Raga Ho preso tutto Forse la sala del piacere Non ho visto ancora Non posso Non posso Oh fuck Pazzo Ma devo risopre Ma vaffanculo Ecco lo sapevo 4 Ok devo usarlo su Ok Ma però bisogna passare di qua Eh Che qua c'è lei Vieni qua stronza Non ti devo sprecare munizioni Vieni stronza Vieni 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 Porco 2 Mamma mia Sta bastarda Micky ragazzi Lei qua Quanto Quanto Sicuramente sarà un mostro Enorme Questa E bastava che io guardassi Questo Ok Ok Oh cazzo Vediamo come scendo Tanto non Sì che entra qua Aiuto Non puoi entrare Non puoi entrare anche qui Brutta stronza Car Corri Corri Mamma mia che outplayata Micky ragazzi Quanto corre Perché sa che c'ho la maschera E quindi va avanti lei Quanto corre sta zozzona Che outplayata Che gli ho fatto Mamma mia Ok Ne manca una Ok Mo Manca l'ultima Chissà che cazzo Devo fare Devo andare alla manzarda Eh sì Allora andiamo Questa Allora Allora mi sa che adesso Dobbiamo andare a prendere L'ascensore E andare su Oh Minchia Prendiamo l'ascensore Perché questo è l'ultimo posto Che L'unico posto Che non ho guardato bene Quindi secondo me È questo Che dovemo È qua che dovemo andare Boys Mamma mia ragazzi Comunque a livello Di ambientazione Ragazzi Il 7 per adesso È 10x Questo è un po' particolare Come ambientazione Ma comunque Mi sa che io Qua ho già visto tutto Boh Chi lo sa Vedremo Oh Cazzo Sbagliato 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 Struntz Non male che mi li sganciano qua sti cosi Mi sa che devo andare di qua Eh Ok Come on let's go boys Andiamo avanti in questa trama Avete visto che comunque con la mappa si riesce sempre Comunque meno male ad orientarsi e capire bene Dove bisogna andare Se ti blocchi perché sei un pirla Una carrucola Ok Boh Perfetto Da dove Ti prego non mi dire che c'è la tipa Questa sarà super incazzata raga Oh dik Oh Uff Allora Stupido muncolo Scappa pure quanto vuoi Molto presto morirai Bastarda Ma io mo come cazzo torno su Giù Ma giù ti devo tornare zzi per forza Non c'è un'altra Ah dalla mansarda Vaffanculo Stronza Ci devo andare da qua raga Non posso passare lì Cioè non avrebbe senso Farmi irritare Per poi dopo Cioè non ha senso Dovevo andare di qua Perché la strada lì è bloccata da lei Cioè nella vita vera raga Non la Non li fai il giro È più bello così Il gioco ti invoglia a far questo Orientarti così Ok Here we go again Here we go again Tanto mo siamo già arrivati Madonna mia Corri Corri veramente fortissimo Devi outplayarla ancora Eh Di qua e di qua Mi fai mettere l'ultima maschera Gentilmente Ok vai Corri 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 Se l'ho fatta Vaffanculo All right Ok Vediamo se siamo contenti Di questo nostro Traguardo O era meglio Rimanere là dentro E scappare Dalla stronza Wow Wow il pugnale Dove E' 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 Oh, muerto. Carne, ossa! Ti sbranerò in mezzo per mezzo! Oh, cazzo. Ora il tuo aspetto mostra quello che sei realmente. Strega di merda! Strega di merda! Strega di merda! Sì, strega! Grazie. DISTRUGERÒ! DISTRUGERÒ! Sei fortuna! Vita! Fortuna Miranda! Tu sei l'unico! Questa fortuna di vedermi così! C'è un caro prezzo da pagare! La tua vita! Si! Senta ragazzi ho sensibilità a due Sperare di poter salvare i tuoi figli Molta bestia maledetta Schifoso parassita Non li ucciderai mai Mai Sono qui Merda Mi ha visto Oh cazzo Sono qua stupida Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Voglio più sangue Ancora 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 Sangue Oh cazzo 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 Non! Non! L'avete! The way it does! Sì! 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 Non è vero! Non è vero! Non è vero! Sì! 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 Non è vero! Sì! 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 Porca Eva ragazzi ma che mostro era questo? Regà ma che cazzo era? Maledetta sarai tu! Cazzo però mi dispiace un po' è durata poco questa stronza Porca vacca regà ma che cazzo! Questa roba che è? Sì ma io voglio il mio coltello Prego dimmi che qua davanti Posso andarmene Flacone sporco Finalmente posso andarmene Dimmi che c'è il coltello che è caduto qua davanti Posso Nove Mh Ok Comunque Abbiamo fatto la sezione vampiri mi sa Adesso torno nel licanto più probabilmente Sono sicuro ragazzi che il tizio Ho finito l'oggetto che mi era stato richiesto Consegno la casa col migliolo rosso Lo troverei dopo l'ho attraversato le caverne e l'ho attrapassato le rovine Mh Ma non c'è un ghezzo No Va bene Ragazzi questo episodio finisce qua E' stato bello intenso Abbiamo sconfitto per Finalmente la stronzona Ci vediamo Domani Un nuovissimo episodio Di Resident Evil Village Un saluto qui da Capo di Square Bella raga